Secondo libro dei Re, capitolo 23. È una lettura un po' lunga, ma vi chiedo di essere attenti al testo e dopo vi chiedo anche di lasciare la Bibbia aperta. Dice così la parola del Signore. Allora il re mandò a chiamare presso di sé tutti gli anziani di Giuda e di Gerusalemme. Il re salì alla casa del Signore con tutti gli uomini di Giuda, tutti gli abitanti di Gerusalemme, i sacerdoti, i profeti e tutto il popolo, piccoli e grandi, e lesse in loro presenza tutte le parole del libro del patto che era stato trovato nella casa del Signore. Il re, stando in piedi sul palco, fece un patto davanti al Signore, impegnandosi a seguire il Signore, a osservare i suoi comandamenti, i suoi precetti e le sue leggi con tutto il cuore e con tutta l'anima, per mettere in pratica le parole di questo patto, scritte in questo libro. Tutto il popolo acconsentì al patto. Il re ordinò al sommo sacerdote Chilchia, ai sacerdoti del secondo ordine e ai custodi della porta d'ingresso, di togliere dal Tempio del Signore tutti gli arredi che erano stati fatti per Baal, per Astarte e per tutto l'esercito celeste, e lo bruciò fuori di Gerusalemme nei campi del Cedron, e ne portò le ceneri a Betel. Destituì i sacerdoti idolatri che i re di Giuda avevano istituito per offrire profumi negli alti luoghi della città di Giuda e nei dintorni di Gerusalemme, e quelli puri che offrivano profumi a Baal, al sole, alla luna, ai segni dello zodiaco e a tutto l'esercito del cielo. Tolse dalla casa del Signore l'idolo di Astarte che trasportò fuori da Gerusalemme verso il torrente Kidron, lo bruciò presso il torrente Kidron, lo ridusse in cenere e ne gettò la cenere sulle tombe della gente e del popolo. Demolì le case di quelli che si prostituivano, le quali si trovavano nella casa del Signore e dove le donne tessevano tende per Astarte. Fece venire tutti i sacerdoti delle città di Giuda, profanò gli alti luoghi dove i sacerdoti avevano offerto incenso da Geba a Beersheba e abbatté i templi delle porte della città. Quello che era all'ingresso della porta di Giosuè, governatore della città, e quello che era a sinistra della porta della città. Quei sacerdoti degli alti luoghi non salivano a sacrificare sull'altare del Signore a Gerusalemme, mangiavano però pane azimo in mezzo ai loro fratelli. Profanò Tofete nella valle di Tibeninon, affinché nessuno potesse più far passare per il fuoco suo figlio o sua figlia in onore di Moloch. Soppresse i cavalli che i re di Giuda avevano consacrati al sole all'ingresso della casa del Signore, preso l'abitazione dell'eunuco Netan-Melech, che era nel recinto del Tempio, e diede alle fiamme i cari del sole. Il re demolì gli altari che erano sulla terrazza della camera superiore di Acaz, fatti dai re di Giuda, e gli altari fatti da Manassè nei due cortili della casa del Signore. E dopo averli fatti a pezzi e tolti di là, ne gettò la polvere nel torrente Kidron. Il re profanò gli altari, luoghi che erano di fronte a Gerusalemme, a destra del monte della perdizione, e che Salomone, re di Israele, aveva eretto in onore di Astarte, l'abominevole divinità dei Sidoni di Chemos, l'abominevole divinità di Moabe e di Milcom, l'abominevole divinità degli Ammoniti.
spezzò le statue, abbatté l'idolo d'Astarte e riempì d'ossa umane quei luoghi. Abbatté pure l'altare che stava a Betel e l'alto luogo costruito da Geroboamo, figlio di Nebate, il quale aveva fatto peccare Israele. Bruciò l'alto luogo e lo ridusse in polvere e bruciò l'idolo di Astarte. Poi Giosia, voltandosi, vide le tombe che stavano là sul monte. Mandò a prelevare tutte le ossa di quelle tombe e le bruciò sull'altare, profanandolo secondo la parola del Signore pronunziata dall'uomo di Dio che aveva annunziato queste cose. Poi disse: che monumento è quello che io vedo laggiù? La gente della città rispose: è la tomba dell'uomo di Dio che venne da Giuda e che proclamò contro l'altare di Betel queste cose che tu hai fatte. E gli disse: lasciatelo stare, nessuno rimuova le sue ossa. Così le sue ossa furono conservate con le ossa del profeta che era venuto da Samaria. Giosia fece anche sparire tutti i templi dall'alti luoghi che erano nella città di Samaria e che i re di Israele avevano fatti per provocare lo sdegno del Signore, e ne fece esattamente quel che aveva fatto a Betel. Fece uccidere sugli altari tutti i sacerdoti degli alti luoghi che vi si trovavano, e su quegli altari bruciò ossa umane, poi tornò a Gerusalemme. Preghiamo. Signore, grazie per la tua parola. Grazie per questo privilegio che abbiamo di tenerla con noi, di leggerla e di imparare attraverso le tue verità eterne. Chiediamo che il Signore, che al passato ha ispirato questa parola, possa adesso illuminare le nostre anime, il nostro cuore, affinché possiamo capire la tua parola e possiamo vivere secondo la tua volontà. È nel nome di Gesù che noi ti chiediamo. Amen. Potete accomodarsi, fratelli. Settimana scorsa abbiamo predicato sul capitolo 22, quando il libro della legge è trovato nella ristrutturazione del Tempio. E ricordatevi che aveva una profezia contro Giuda. In quel momento il popolo di Israele erano già in arresto e adesso anche il regno di Giuda era una situazione brutta davanti al Signore, perché i re che hanno preceduto Giosia hanno fatto quello che era male davanti al Signore, non hanno osservato la legge del Signore. Ricordatevi che abbiamo letto al capitolo 22 che anche la legge era persa, non era letta, non era osservata per il popolo. E adesso arriviamo al capitolo 23, la riforma che Giosia ha fatto dopo che hanno trovato il libro della legge. E così in questo testo che abbiamo letto, oggi tratteremo su questo argomento. Il risveglio si manifesta in una riforma spirituale. Il risveglio si manifesta in una riforma spirituale.
Quando la parola viene riscoperta, essa non si limita a commuovere, ma trasforma. Produce rinnovamento dell'alleanza, purificazione dall'idolatria e adorazione autentica. Credo che in tutto il movimento cristiano, la maggioranza delle persone confondono risveglio con entusiasmo religioso. Le persone pensano che il risveglio spirituale è una musica vivace, sono persone che parlano lingue strane o qualche altro dono straordinario. Però la parola del Signore insegna che la prova autentica che un risveglio è opera dello Spirito Santo non è l'emozione del momento, ma la riforma concreta della vita del popolo di Dio. Solo possiamo dire che siamo risvegli dalla parola del Signore, se la nostra vita è stata cambiata per la gloria di Dio. Dopo aver ascoltato la parola al capitolo 22, Giosia non rimase fermo a un pentimento emotivo. Ricordatevi che prima Giosia ha tolto i vestiti, ha spezzato le vesti, era triste, probabilmente ha pianto tantissimo, però questo risveglio non è fermato qui, perché dopo aver ascoltato, Giosia tradusse questo dolore in azione, la lacrima in obbedienza, il cuore spezzato in una vita consacrata a Dio. E così il nostro testo mostra che un vero risveglio spirituale porta a 3 frutti visibili. Dovete fare promemoria dei 3 frutti visibili del vero risveglio spirituale. Vedremo tra poco. Solo per ricordare un po' della storia, siamo nell'anno 622 prima di Cristo. Dopo della consultazione della profetessa Cuda al capitolo 22 e l'assicurazione che Dio aveva accolto il suo pentimento, Giosia convoca tutta la nazione. Non vuole che la parola resti solo una questione personale. Il re poteva dire no, la mia vita deve cambiare, ma il re aveva capito che tutta la nazione doveva essere cambiata. Nel nostro caso, non basta solo il pastore scoprire la legge, tutta la Chiesa deve scoprire questa legge. Tutta la Chiesa deve desiderare una vita trasformata dalla parola. Perché il risveglio nella Bibbia non è solo una questione individuale, ma dilaga nella comunità del popolo di Dio. E questi eventi anche ricordano che quella riforma di Ezechia al capitolo 18 di Seconda Re e anticipano anche il riformatore post-esilico Esdra, Neemia. E come disse un teologo riformato, John Owen, lui ha scritto che la vera riforma comincia nei cuori, ma non finisce lì. Fate attenzione, la vera riforma comincia nei cuori, ma non finisce lì.
deve passare nella vita e nella pratica della Chiesa visibile. Questa è la vera riforma. Così ho detto da 3 frutti visibili del vero risveglio spirituale. Vediamo cosa dice questo testo di questi 3 frutti. Il primo frutto visibile, la parola proclamata e l'alleanza rinnovata, dal versetto 1 al versetto 3. Come abbiamo già fatto questa lettura, è un po' lunga, io non leggerò ancora una volta, ma voi dovete guardare il testo. Giosia convoca tutti gli anziani di Giuda e di Gerusalemme. E anche non solo gli anziani, che in quel momento gli anziani erano la leadership di quello popolo. Ma Giosia convoca gli anziani, il popolo. E sa cosa dice al versetto 2? Versetto 2. Ha chiamato il popolo dal più piccolo al più grande. Attenzione agli adolescenti, alle bambine, questa chiamata al risveglio, alle bimbe, è per tutti, è per tutta la Chiesa. Il testo dice che Giosia chiamò dal più piccolo al più grande. E al versetto 3 dice che fa leggere tutte le parole del libro. Immaginate, io ho letto 25 versetti e penso che voi eravate già stanchi. Ma Giosia ha preso il libro della legge, probabilmente il Pentateuco, la legge di Mosè. E dice che Giosia ha letto tutto quello libro davanti a tutti. Avevano bimbi, bambine, adolescenti, giovani, adulti, anziani, tutti erano insieme. E dopo di leggere tutte del libro del patto, al versetto 3 dice che concluse l'alleanza davanti al Signore. E qui è importante questa espressione alleanza, perché qui nel senso originale, penso che anche questo anello che usiamo, chiamiamo alleanza, fede in italiano, ma anche alleanza. Credo che questo fa perdere un po' il vero senso di alleanza, perché tante persone fanno questa alleanza e rompono questa alleanza. Ma il termine teologico, la parola berit nell'ebraico, indica un patto solenne e vincolante. Giosia non propone un semplice programma di riforma morale. Giosia riconduce il popolo al legame di appartenenza a Dio. E se vogliamo prendere questo esempio della fede, possiamo anche ricordare che anche questo modello per noi doveva essere vincolante, perché cambia la nostra vita. Perché dopo abbiamo un nuovo legame, perché adesso apparteniamo a un'altra persona. E anche Giosia ha fatto questo con Dio. La parola viene letta pubblicamente. Prima era nascosta e persa nel Tempio. Ma questa parola non è solo letta, ma proclamata al centro della vita nazionale. E questo anche mostra che la fede biblica è pubblica e comunitaria. Ieri e prima di ieri
io, Osmar, anche Mateus abbiamo partecipato di un evento di teologia e questo, il tema di quell'evento era la politica del Vangelo. E tanti credenti pensano che politica non c'è niente con il Vangelo. Ma noi, come Chiesa, dobbiamo essere consapevoli della nostra responsabilità davanti alla società, davanti al nostro paese. Ricordatevi che il Signore ha detto anche al popolo di Giuda, quando dopo sono, quando sono in arresto nella Babilonia, cosa Dio dice? Pregate per la pace, pregate per questo popolo, pregate per questa nazione. Noi abbiamo responsabilità perché il risveglio mostra la nostra responsabilità anche con la nostra città, anche con le persone che neanche conoscono al Signore. La fede biblica è pubblica, è comunitaria, perché non basta avere un cuore toccato, bisogna camminare insieme come popolo del patto. Calvino, nella sua grande opera, l'istituzione della religione cristiana, ha scritto che Dio ci adotta non solo come individui, ma ci raduna in un popolo perché la sua parola sia onorata in mezzo a noi. Sa perché siamo un popolo, secondo Calvino? Perché la parola di Dio non è onorata fuori di questo popolo. Perché la nostra società ha trascurato la parola di Dio. La nostra società ha ignorato la parola di Dio. Ma Dio fa di noi un popolo affinché questa parola sia onorata tra di noi. Giosia capì questo. Se la parola non plasma l'intera comunità, il risveglio rimane sterile, perché non possiamo pregare solo per il nostro risveglio spirituale. Io devo pregare per il risveglio spirituale di Pedro, di Cristina, di Osmar, di Lucas, di Marcos, di tutti. Perché se tutti noi siamo risvegli spiritualmente, sicuramente questo sarà come una seme che produrrà frutti nelle altre vite. Non possiamo accontentarci di esperienze private con Dio. La parola deve tornare ad essere il centro visibile e condiviso della vita della Chiesa. La parola deve essere letta, spiegata, amata e obbedita da tutti. Il primo frutto del risveglio spirituale, la parola è proclamata, l'alleanza è rinnovata. Il secondo frutto, la distruzione dell'idolatria e la purificazione della nazione. Questa è la parte più grossa del testo, dal versetto 4 al versetto 20, perché il testo è veramente meticoloso di spiegare ogni cosa che Giosia ha fatto, ma il testo dice, dopo può consultare a casa, che dopo aver rinnovato il patto, Giosia agisse con decisione, elimina i sacerdoti idolatri, distrugge gli oggetti dedicati a Baal, a Cerà e a tutto l'esercito celeste, abbatte gli altari costruiti dai re precedenti. Se i re precedenti avevano trascurato la legge,
Adesso Giosia dice, dobbiamo ristrutturare, dobbiamo riformare, dobbiamo fare di nuovo. E profana anche i luoghi di culto idolatri di Gerusalemme fino a Betel. Questo dice dal versetto 4 al 15. Al versetto 6 possiamo leggere questo versetto. Il testo dice, versetto 6, seconda parte, lo bruciò presso il torrente Kidron, lo ridusse in ceneri e ne gettò la cenere sulle tombe della gente, del popolo. Il linguaggio è forte, perché questo cenere significa polverizzare, rendere polvere. Anche c'è un'altra parola che nell'originale dà frantumare. Questo dice che Giosia non fece compromesse, non si limitò a ridurre l'idolatria, la estirpò radicalmente. Charles Spurgeon, chiamato il grande predicatore del nostro tempo, disse che il pentimento senza rottura con il peccato è un'illusione. Dove la grazia opera, i peccati non vengono solo confessati, ma crocifissi. Il risveglio produce santità pratica, porta a eliminare ciò che compete con la gloria di Dio nei nostri cuori. E se il secondo frutto è la distruzione dell'idolatria, possiamo magari dire, ma io non sono idolatra, a casa mia non c'è nessun idolo di pietra, di legno, qualsiasi sia. Ma tutte le cose che sono ostacoli tra noi e Dio, questo è un idolo per noi. Qualcosa, qualsiasi cosa che possa per noi essere più importante che il nostro Dio diventa un idolo. A volte i nostri idoli sono il nostro lavoro. A volte il nostro idolo è il nostro matrimonio. A volte il nostro idolo sono i nostri figli. O anche lo studio. E magari qualcuno possa dire, ma pastore, studiare è buono, lavorare è buono, il matrimonio è buono, i figli sono buoni, sì, sono d'accordo con tutto questo, ma questo non può essere il primo posto nella nostra vita. Questo è secondario. In primo posto deve essere il Signore nella nostra vita. La parola del Signore, la volontà del Signore. E sa quello che è più bello? Che se mettiamo il Signore nel primo posto della nostra vita, tutte le altre cose seguiranno bene. Ma se facciamo l'inversione e mettiamo altre cose davanti al Signore nella nostra vita, tutto sarà sbagliato. Per questo il Signore deve essere il primo posto. Anche il Signore Gesù ha detto che dobbiamo cercare in primo posto la sua volontà, il suo regno, e tutte le altre cose saranno aggiunte. Il nostro cuore è un terreno fertile per nuovi idoli. Come ho detto, possono non avere forme di statue,
ma sono idoli che occupano il posto di Dio. Oltre questo che ho detto, a volte denaro, successo, approvazione, piacere, il risveglio richiede che questi idoli siano non gestiti. Non dobbiamo gestire questi idoli, ma sì distruggere questi idoli. Questi idoli devono essere distrutti nella nostra vita. Così il primo frutto, la parola proclamata. Il secondo frutto, la distruzione dell'idolatria nella nostra vita. Il terzo frutto del vero risveglio, il ritorno all'adorazione biblica. Versetto 21 a 25. Dopo la purificazione, sa cosa Giosia ha fatto? Versetto 22. Cosa dice? Scusi, prima 21. Il re diede a tutto il popolo quest'ordine: celebrate la Pasqua in onore del Signore vostro Dio, come sta scritto in questo libro del patto. La pratica spirituale avevano trascurato, avevano dimenticato. Anche quello mandamento che il Signore aveva dato di celebrare la Pasqua era stato lasciato. La prima cosa, Giosia dice: celebrate la Pasqua, fate quello che il Signore ci ha comandato. Avanti, 22. Dice che infatti la Pasqua non era stata celebrata così dal tempo dei giudici che avevano governato Israele e per tutto il tempo dei re di Israele e dei re di Giuda. Questo è straordinario, perché da secoli il cuore della fede di Israele era stato trascurato. Perché a quel momento, prima della risurrezione, cos'era la Pasqua? Il ricordo della liberazione del popolo di Dio dall'Egitto. E quel popolo non era raggiunto per ricordare l'opera del Signore. E non solo ricordava la redenzione, ma anche la Pasqua puntava profeticamente Cristo, l'anello di Dio. Tornare a celebrarla significava rimettere Dio al centro e confessare che la salvezza viene solo dal suo sangue versato per noi. Il versetto 25 conclude di modo bello. Prima di Giosia non c'è stato re che come lui si sia convertito al Signore con tutto il suo cuore, con tutta l'anima sua e con tutta la sua forza, seguendo in tutto la legge di Mosè, e dopo di lui non è né sorto uno simile. Sa come la parola di Dio finisce? Che prima di Giosia non è stato un re come lui, neanche dopo di Giosia ha avuto un re come Giosia. E magari possiamo dire: ma cosa Giosia aveva di speciale? Giosia era un grande stadista, Giosia era un bel amministratore. No. Giosia ha letto la parola del Signore. Giosia ha distrutto l'idolatria del cuore. E Giosia ha ritornato il popolo all'adorazione biblica. Giosia ha fatto tutto che la legge comandava.
cosa possiamo imparare di modo ovvio? Che se noi osserviamo tutta la legge di Dio, se noi siamo in grado di compiere tutta questa legge, la nostra vita sarà anche straordinaria. La nostra spiritualità sarà straordinaria. Il nostro rapporto con Dio sarà straordinario, così come è stato con Giosia. Altro teologo, Matteo Henry, commenta: il cuore veramente convertito non si ferma all'abbattimento del male, ma si riempie di culto e di amore per Dio. Non basta eliminare ciò che è sbagliato, bisogna riempire il cuore di adorazione secondo la parola. Il risveglio non è solo allontanarsi dal peccato, questo è l'inizio, questa è la parte importante, ma il risveglio significa ritornare a Cristo come centro della nostra fede e adorazione. E per favore, fratelli, devo aprire parentesi per dire, quando parlo di adorazione, non parlo solo di adorazione comunitaria, questo che facciamo qui. Adorazione è tutta la nostra vita. È il modo che viviamo ogni giorno. È il modo su quale lavoriamo. Il modo su quale prendiamo cura della nostra famiglia, del nostro matrimonio, dei nostri figli, dei nostri studi. Tutto questo è adorazione. E secondo dice Matteo Henry, questo cuore convertito si riempie di adorazione. Fratelli, la riforma di Giosia anticipa l'opera definitiva di Gesù Cristo. Gesù è il Re che ha compiuto perfettamente la legge. Così Giosia punta per Gesù. Perché così come Giosia ha deciso di compiere tutta la legge, il Signore Gesù è il vero Re che ha compiuto perfettamente la legge, che ha abbattuto ogni idolatria e ha istituito la nuova Pasqua nel suo sangue. Quanti elementi puntano per Cristo? Mentre Giosia portò solo una riforma temporanea, Cristo porta una rigenerazione eterna. Ele non si limita a purificare i templi di pietra, ma fa di noi il suo tempio vivente. Per concludere, vorrei fare 3 affermazioni. La prima affermazione è che il risveglio non si misura dall'emozione, ma dalla trasformazione. Vite trasformate dimostrano un vero risveglio. La seconda affermazione: dove la parola è accolta, l'idolatria viene abbattuta e il culto biblico viene ristabilito. Dove la parola è accolta, l'adorazione è cambiata. Mettiamo Dio al centro della nostra vita. E 3, questa riforma non sarà mai frutto della forza umana, ma questa riforma è opera dello Spirito Santo che usa la parola per conformarci a Cristo. Noi non possiamo fermarci
al dolore per il peccato. Sì, dobbiamo piangere i nostri peccati. Sì, dobbiamo ravvedersi dei nostri peccati. Ma non possiamo fermarci in questo. Lasciamo che la parola ci conduca alla consacrazione totale, come Giosia, che possiamo oggi scegliere di servire il Signore con tutto il cuore, con tutta l'anima e con tutta la forza. Preghiamo. Prima di pregare comunitariamente, come abbiamo fatto nelle scorse settimane, vi invito a chiudere gli occhi e fare la sua preghiera di consacrazione, a consacrare la tua vita al Signore, a consacrare la tua adorazione al Signore, a consacrare i tuoi piani al Signore, a consacrare tutto ciò che abbiamo davanti al Signore. E così saremo risvegli.